Sì, lo confesso, sono una bestia, resisto, ma poi cado nella trappola delle tentazioni. Ma ora che ho te, Calaretta, non voglio nessun'altra donna. No. Tu sei l'unica donna che mi fa sentire veramente giovane. E non perché hai 30 anni meno di me. No, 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 Calaretta, no, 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 no. Ma perché tu hai un dono che io ho perduto da molto tempo. Il dono dell'ingenuità.